Ce la fai? Buongiorno, benvenuti alla seconda giornata del Call to Action sul turismo attivo. Devo dedicare qualche secondo ai ringraziamenti. Devo ringraziare SPS, la società che ci supporta per la parte organizzativa, che gestisce il Business and Meeting Center dell'aeroporto di Olbia. Devo ringraziare il gruppo Galgano, col quale sviluppiamo il progetto PDP in Tourism, cioè i moduli di management che poi danno la possibilità di avere il diploma sul turismo. E naturalmente devo ringraziare ancora una volta il mio staff, quindi tutti quelli di GEASAR che lavorano al progetto. Vedo Andrea, Roberta, non vedo Maria Assunta, ma vedo Manuela, per cui tutti quelli che lavorano costantemente alla realizzazione di queste giornate. Vi dico anche che in giornata andremo a inaugurare la mostra Filos, Terra e Sardegna, la cui breve descrizione trovate sul programma, sul retro del programma. Per la giornata di oggi iniziamo subito con Remo Evangelista, TTG. Remo Evangelista gestisce un'organizzazione complessa, una delle organizzazioni più attente ai fenomeni turistici. Gestisce anche un evento che, come sapete, è il TTG, per cui è sempre un piacere averlo con noi e lo ringraziamo per la sua attenzione e per il suo supporto. Immediatamente dopo avremo Joseph e poi andremo via via con gli interventi della giornata. Non rubo tempo ai relatori, quindi Remo, a te la parola. Tourism Call to Action, 7 incontri formativi per la crescita turistica della destinazione Sardegna. Iscriviti su www.aeroportodiolbia.it.